Ancora, ancora, perché io da quella sera non ho fatto più l'amore senza te E non me ne frega niente se la gente critica Perché se mi ha detto cosa che non me ne frega niente senza te Ancora, ancora, perché io con Fabietto ho fatto nel giro Ho fatto la spia, mi hai mandato dentro a me, mi hai mandato Ti posso dire una cosa, nella vita mia tutto ho fatto, tranne che l'infame, l'infame non l'ho fatto mai A me me l'hanno detto, frate Allora mi sa che ti hanno detto male Siamo la verità come ci siamo conosciuti, frate, tu mi hai mandato gli sbirri a casa Gli sbirri a casa non lo mandate mai nessuno, Angelo E tu lo sei benissimo Vorrei entrare in diretta adesso Io, frate, perché sai, voglio dire a tutti, frate, che tu mi hai mandato la p***a a casa l'altro giorno Io non l'ho detto, frate, dalle telecamere Ho le prove, frate, sono stati qua e hanno detto Fabio Russo ha parlato Ma perché, frate, sono confidenti miei, li conosco Allora, io ti posso dire una cosa? Allora, chi è che ti ha informato di questa cosa? Mi sa che tu non ti sei, ti stai sbagliando Allora, Angelo, sappiamo io a te È stata la polizia, frate Ti stai sbagliando, perché ti stai a cavo? Frate, io non mi sto sbagliando Io lo so perché Ti stai sbagliando Infame, non te l'avete meno, non lo so stato mai, Angelo Infame, frate, non è che io sono un infame che vado a dire queste cose a buffo Se io sto dicendo queste cose, frate, perché tu sei un canterino, frate Tu hai suonato la sinfonia di Beethoven Allora Aspetta, aspetta un attimo, fammi poggiare il telefono Ecco Ma che buona, frate Se aspetta un attimo secondi, te mi fai venire quanti a casa, mi fai bere Senta a me, allora, chi è che ti ha detto che io sono infame, che ti sono venuto a sbagliare a casa? Algero, devi ringraziare che hanno chiuso i confini, Algero, perché sono a Roma, Algero E lo sai benissimo Capato Devi ringraziare che hanno chiuso i confini, perché i suoi confini erano aperti Frate, te l'unico corso dove i confini è sulla mia, sull'inizio del Allora, Algero, quello, quello, tu, sai, allora L'unica cosa che puoi fare, tu sai cos'è, prendere la pallina e andare a giocare sull'autostrada Che forse ti riesce meglio, te lo dico io Devo prendere una lampadina, ti devo svitare la testa, frate Ma non vai con questi muscoli finti, che se ti do un testo ti cappotto, perché ti cappotto Ma non lo vedi, sei tu una lampadina, frate Sei tu una lampadina Algero, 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 qua Qua c'è la Mina Mina, aspetta che stagione, dai Mina, aspetta Dai che cazzi, dai Mina Ma non lo sappiamo che cazzi Fabio Mi svegli a casa tua, non ho mandati mai Me l'hai mandati te Te stai sbagliato Me l'hai mandati te, frate Te stai sbagliato, perché io pentito, non te la vita mia non l'ho fatto male, perché la galera non la so fatta tutta 5 anni, non ho infamato nessuno, tantomeno per inganzare Ma per come puoi, fammi capì Frate, te lo dico io, prendo una sveglia, ti rompono la capota, ti fanno diventare led, frate Ma dove? A chi? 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 Algero, ascoltai un attimo il zichi, perché le mie chiamano il zichi, perché il zichi qua si chi sono? Ti dico una cosa Algero Allora, puoi mettere pure a quei quattro scemi che conosci te Ma con me non funziona Ma lo sai perché? Per chi? E in forza a te mancano A te ti dico io Algero, tu c'hai le palline che con le palline ci puoi andare a giocare a questo lato Con me non attacca, devo gare un disco al 100% perché io ti c'ho l'ignoranza, tanta Roma ci dovrò venire prima o poi, non ti preoccupare, che poi quando vengo su Roma, poi appena vengo su Roma, facciami conto. Ma chi sei? E' il Freud, ma il weather bianco, ma chi sei presidente? No, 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 io sono il CIC, te sei 17-27, te sei 17-27, io sono il CIC e non c'ho bisogno di prendere punture per diventare grosso io, non ho bisogno delle punture per diventare grosse al genere, perché il culo te lo faccio lo stesso e tu lo sei benissimo, puoi fare per me, a me non ti fai paura, bello mio. Prendi dei muscoli fin di c'hai, io ti darò un cazzotto e ti mangio all'ospedale. Lascia perdere, lascia perdere, prendo e ti mangio, ti mangio e ti inghiotto. Non ti preoccupare, ogni cosa su te, poi abbiamo stati madati ancora a casa, Algè. Un camino, fratello. Il siciliano, sai come si dice in siciliano? Il siciliano. Il siciliano, fammi vedere come sta siciliano, cucinavi e pesce. Non ce la puoi, Algè, contro di me non ce la puoi fare. anche come i caccure quando eri i ragazzi d'assunto ma non è al genere brutto non fai pratico te la sei scantata se avevi fatto otto anni te ne sei fatti cinque e non ho preso neanche la liberazione anticipata perché dentro non ho menato un po' a te da un momento non a me Fabia, Fabia vieni qui quando ci vediamo poi queste cose me le dici davanti la faccia che ti riduca a pezzetti che fa pure rima a Milano non funziona manca con quelle ce la fai agia con me te lo dico io manca con le bombe ce la fai con me solo che la pizza con te soffi ma te che sei un carciopo ma lo vedi un carciopo ma non te sei visto lo specchio? non c'è te guardo al specchio se rompe? ma non te sei visto? te guardo al specchio se rompe? che sei un carciopo ma non c'è le spalle grosse e cumo pico andò vai? dove andò fratelli? dove andò? fammi capire dove andò? che buba? andò con te? fai te dove andò? ti dice tu? ti dice tu? razzetto come no? come no? non stavi parlando con quei quattro cioccoli che ti aiutano in diretti ti faccio il culo caramente? hai capito? fai da me io ti faccio il culo caro la striscia è come la bandiera americana fratello tu non stai scherzando con il fuoco? fai da me prima o poi comunque sia una vacanzina a Roma me la voglio fare sei benvenuto fratello io ti aspetto a braccia aperte perché ti voglio abbracciare siamo legati nudo ad un palo fratello metti qua e ti metti qua e ti metti qua e te ne to vai tranquillo non ti preoccupare fratello hai preso il muro se prendi questo muro il muro te lo faccio prendere per la seconda volta io ho preso il muro con questa no no forse Roma è abbassata